E' un'altra cosa. Cazzo sei tu per dimmi quello che devo fare io? Aiuto! Forza, dimmi questo nome. E me lo dai il bacio della buonanotte? Vaffanculo. Ora tutti sapranno che siete frequenti. Quello non sa che mi sono innamorato. Che buono che siamo tutti insieme. Stasera l'incoglio, me lo sento. Mi ha allenato? No, mi vergoglio. Ti devo dire una cosa. Sto chiudendo un traccio. Mi ha allenato a morire senza te, senza te, senza te. E' un'altra cosa. E' un'altra cosa. E' un'altra cosa. E' un'altra cosa. Che buono.